Ciao a tutti amici, buongiorno a tutti con questo video, io sono Salopimpos e oggi torniamo su Minecraft Allora, l'altra volta abbiamo trovato questo canyon e lo abbiamo esplorato E abbiamo trovato un solo blocco di diamante, grande E mi aspettavo di trovarne di più, ma quantomeno oggi ci andremo ad esplorare un po' di caverne Che abbiamo trovato sempre qui, ce ne sono tantissime Iniziamo da quelle più in basso, perché sono quelle che teoricamente dovrebbero contenere più diamanti Allora, quella più in basso è quella lì, dove c'era uno zombo l'altra volta, ma non c'è più Perché gli abbiamo fatto le penne Adesso cerchiamo di passare da questo punto senza infiammeggiarci Quindi risaliamo da qua e siamo già lì, perché ci avevamo già fatto strada Ok, saliamo di qua, perfetto E qui dovrebbe esserci la caverna Qua, perfetto Di qua invece pure Aspetta, è che qua io non ho esplorato niente Di qui si salicchia Si salicchia, ma non so da dove Ok C'è una caverna effettivamente anche qui Aspetta, perché vedo cose Vedo cose brutte O me le immagino, perché non c'è niente effettivamente Saliamo di qua, allora Forza, cominciamo ad esplorare le nostre bellissime caverne Apriamoci gli occhi, perché non voglio perdermi diamantini Quindi saliamo di qua Vediamo un po' quello che abbiamo in questa caverna Quando esplorate mi raccomando sempre le torcette a destra Così poi, chiusa Da sta strada per fare Per trovare tutto chiuso Va bene, allora direi che possiamo riprenderci le torcette Dicevo, torcette a destra Così Poi potete seguire Aspetta, qua che c'è altre cose Qua si sale Da qua si sale Aspetta un secondo Non diamo tutto per scontato però Perché le cose si nascondono Vediamo se riusciamo a salire da qua Di un po' Rompiamo questo Rompiamo questo Torcette Ecco, lo sapevo Che c'è un maledettissimo ragno qui Effettivamente qui continua Aspetti Non diamo le cose per scontato E' tre ore che dico le torcette a destra Non spiego mai il motivo Torcette a destra Così poi seguite il percorso all'incontrario E quindi mi mantenete la torcette a sinistra Giusto? Mi sembra logico E questo è un altro ragno Che c'è uno spawner di ragni Non mi dire che c'è lo spawner di ragni Perché me ne sto andando adesso No, vi prego Vi prego Non mi dite che c'è lo spawner di ragni Muori ragno Non rompere pure tu Dov'è l'altro? Vieni qua ragniaccio Ragniaccio vieni qua Ragniaccio Vieni qua ragniaccio Ragniaccio Che abbiamo qui? Qua si scende Non mi stavo andando Qua si scende Salve Ciao ragniaccio Mitico Bellissimo Veramente Un biju Un biju veramente Muori ragniaccio Maledetto Muori Ok Qua è chiuso O qua si scende Ciao creeper No è un mini creeper E' un mini zoom Cacchio è sto co Ciao E' un mini zoom E' un creeper Cacchio Muori creeper Dai Muori creeper Con onore E dignità Va bene Scendiamo di qua Visto che c'è una piccola Vieni qua Mi sto perdendo Aiuto Torcetta a destra Me ne stavo andando Invece qui c'è un casino Di cose da esplorare Chiuso Ma Non facciamoci fregare Stavolta Si stavolta è chiuso Stavolta è chiuso Quindi riprendiamoci le torce E andiamo nuovamente di là Ok Qui lo sigilliamo Per far capire Che ci siamo già passati Mettiamo una cosa del genere Ciao ragno Ciao mitico ragno Muori ragno Muori ragno Che Che mi passi sulla testa Mi passi Ragnaccio Maleducato Allora rompiamo queste torce Procediamo a ritroso Allora da qua ci siamo già passati Si Stavolta andiamo di qua Vediamo quello che abbiamo Da questa parte Funghetti Che non mi servono Zona Che si scende Intanto esploriamoci Questa zona qui Niente Diamanti non me ne volete dare Vero? Che qua si scende molto Vediamo un po' Quindi qua mettiamo una torce Da questa parte Vediamo un po' Dove siamo qui Là c'è uno zombo Anche uno scheletro Maledetto Vediamo di uccidere prima lo scheletro Prendete fuoco Come dei dannati Abbiamo uccisi tutti Abbiamo ucciso tutti Si Grande il mio Infini arco Quanto lo amo L'infini arco Io Più dalla spada di diamante Lo amo Lo amo Ok Andiamo di qua Procediamo da questa parte Vediamo un altro zombo Ma guardate che mitico Il mio arco Ma possibile Anzi no Effettivamente Che stai facendo qua Si è rimasto bloccato Poveretto Si è rimasto bloccato Lì tra la Tra l'acqua e la pietra Io non so come salvarti Zombo Ok Qui abbiamo Un'infinità di cose Da esplorare Che fai Vai Niente Pongo fine Alle tue sofferenze Zombo Tranquillo Tranquillo Ok L'esperienza è come la piglio Così io però Se ammazzo tutti a distanza Cerchiamo di scendere Da questa situazione qui Qui c'è un altro casino Da esplorare Mi sto perdendo Intanto segnaliamoci La strada Che dobbiamo salire Da qua Nuovamente Giusto Che altrimenti Qua ci perdiamo Tutto Pure la vita Mi butto Oh Oro Bello di niente Allora Ricordiamoci Che dobbiamo salire Da qui Che qui è un problemissimo Poi Risalire Prendiamoci l'oro Intanto Loro qui Va bene Perfetto Dove Andiamo a A A cercare cose Ma questo Ma questo è il canyon Ma Ma sono andato a spuntare Di nuovo fuori dal canyon No fammi capire Che cacchio di giro ho fatto Ho fatto un giro assurdo Ma assurdissimo Dove cacchio Sono andato a sbucare qua Allora mi riprendo le torce Mi riprendo le torce Va Scusami Sono andato a risbucare Lì Ma dai Però Tanta strada Per risbucare Sempre nei soliti posti Oro qui Tantomeno Troviamo l'oro L'oro Lo troviamo sempre Non troviamo i diamanti Buttiamoci di qua Allora Sbangate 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 Eh Siamo andati a fine di nuovo là Perfetto Niente Cambiamo location Andiamo in un'altra grotta Vediamo un po' Se la troviamo Lì ce n'è una Perché avevo iniziato a piazzare le torcette E qui Qua che abbiamo Qua ferro Niente Non ci interessa Tizio cammina Entro dopo domani però Tizio Vuota Qua attraversiamo Pian pianino Altrimenti qua Prendiamo fuoco Come Come un marshmallow Andiamo di qui Andiamo di qui Andiamo di qui Perfetto Qui avevo già iniziato a piazzare una torcia L'altra volta Quindi continuiamo da questa parte Scendiamo di qua E dove andremo a finire Saliamo di qua invece Saliamo di qua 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 Dai che ce la fai Dai impegnati che ce la fai Andiamo da questa parte Procediamo Procediamo da qui Che sono magre queste caverne però C'è solo oro Che schifo però Nemmeno Non lo so Delle ceste Delle cose particolari Non manco quelle Mi fanno trovare Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua Perfetto Qua che c'è Un altro tunnel Io trovo sempre tunnel Vuoti però Qua c'è qualcosa Da cui scendere Aspetta che Oh Finalmente Ma direi Ma finalmente Ora si che mi piace Abbiamo trovato La direzione giusta Un bel po' Di diamantozzi E smeraldozzi Finalmente Direi Prendiamoli tutti Tutti Però Poi ce li rompiamo a casa Con il piccone di fortuna Che mi si sta rompendo Quindi non devo andare a diparare Intanto ce li prendiamo tutti Questi blocchetti mitici Cinque blocchi Ma meglio di niente Va Meglio di niente Gli smeraldi Ce li prendiamo pure Ok Prendiamo tutto Prendiamo tutto Ok E ora Qui è tutto chiuso Ma direi che sono Abbastanza soddisfatto Volendo Volendo sono soddisfatto Quindi me ne risalirei Invece scendendo da qui Che cosa abbiamo Ricordiamoci però Da dove ci buttiamo Che qui è un problema A risalire Ok Mare Lava Acqua Tutto c'è Tutto tranne Tranne cose interessanti Va bene saliamo Saliamo Basta Questa location Una volta Trovate cinque diamanti Non credo di poter trovare altro Ah effettivamente Dove andare a esplorare Questa zona Giusto Perché qui non ci sono andato Vediamo un po' Vediamo di andare Da questa parte Ok Questa zona Non lo so Mi sembra conoscente Sarò sbucato Sarò sbucato nuovamente Nel canyon Che è Buco E qua dove Ho preso i diamanti Perché sono venuto A fare di nuovo qui Ah qua siamo di nuovo lì Abbiamo fatto il giro Aspetta Vediamo Allora da qui facciamo il giro E ci siamo Mentre da qui no però Esploriamo qui Salve Dove siamo qua Siamo di nuovo nel canyon Giusto Ok qui siamo di nuovo nel canyon Perfetto Niente Riprendiamoci le torce Ok vediamo dove siamo In che punto siamo Del nostro canyon Va bene Siamo di nuovo qui Allora vorrei Continuare Da dove però Da qua Esploriamo da qui Vediamo se dall'altra parte C'erano altre caverne Mi sembra Mangiamo tizio Mangiamo Vediamo che c'è da questa parte La torcia Quindi qua c'ero venuto Io però C'ero venuto ma non ho esplorato Quindi rompiamo qui Oltrepassiamo questo posto Dove siamo qua Di qua non vedo nulla Di qua è tutto chiuso Che ci sono venuto Ah da qua si sale Quindi saliamo da qua Ok Torce qua Torce qua Qua c'è un'altra mitica caverna Bella grande pure Torcia Torcia di qua Lapislazzuli e oro Buono Prendiamoli Altri due blocchetti di diamanti Me le potreste mettere però No Chiedo troppo Chiedo troppo nella vita Effettivamente chiedo troppo Allora Qui che abbiamo Prendiamoci l'altro Un pipistello Che svolazza Abbiatamente lì Prendiamo l'oro Prendiamo l'oro Altro oro Prendiamo tutto l'oro Dell'universo Altro oro qui Un altro po' di diamanti Ci vorrebbero però No Basta così Andiamo di qua Qua sotto che abbiamo Qua sotto la lava Andiamo di qua Andiamo dal pipistrello Che vola Beato Andiamo a Gli andiamo a rompere Un po' di scatole C'è pure un ragno Che sta cercando Di imparare a nuotare Ragno Dei imparare a nuotare A mare E quando non ci sono io Che ti sparo con l'arco Così non imparerai mai Non dovrebbe colpirmi Il pipistrello Quindi andiamoci da qui No il ragno si però Aspetta il ragno si Il ragno si Ragno Ah va non rompe il ragno Sto cercando i diamanti E colpisci Sto ragno Per questo io amo l'arco Perché spara a distanza Non rompe nessuno Con la spada Tre ore Ci stiamo qui Ok Mettiamo un po' di pietra qua Oltre passiamo il laghetto Sento rumori però Procediamo da questa parte Abbiamo trovato un po' di ossidiana Ma non ci interessa Lì abbiamo altro oro Andiamocelo a prendere Questo che ce l'abbiamo qui Prendiamocelo Andiamo da questa parte Vediamo un po' che c'è Da questa parte Da qua Spuntiamo dove però Altra lava Altro ferro Che non mi interessa Andiamo di qua Un altro ragnaccio Che rompe le scatole Lapislazzuli Il ragno ancora non mi ha visto Oh si Dov'è il ragno? Mi ha visto adesso Ma muore lo stesso Mitico l'infiniarco Quanto amo l'infiniarco Quanto amo Quasi scende Chi è che mi attacca? No Sono saltato No qualcuno mi attacca Effettivamente Chi è che rompe le scatole? Il ragno? Ragno Non è che ti faresti un po' di affaracci tuoi Ragno Che sto esplorando le caverne Ah va Qua c'è l'acqua Mi spegne la torcia Qua li abbiamo Da qua si scende Da qua si scende Da qua si scende Non c'è niente però Di qua Di qua ci sono altri lapislazzuli Prendiamoli Prendiamo i lapislazuli Che mi piacciono tantissimo Procediamo da qui Sento rumori molesti Altri lapislazuli Me li mettete col contagocce Perché non me li mettete tutti in un punto E poi devo fare a destra e sinistra io Altri smeraldi Ottimo Prendiamo gli smeraldi Chi è? Chi è che rompe le scatole? No aspetta C'è qualcuno Mi spara le frecce Eh se io capissi da dove però Dov'è? Quest'infame che mi spara da dietro Dov'è? Ma vaffan... Ragno Ma perché ti ci rompi pure tu? Sto cercando di capire Dov'è lo scheletro Qua Dove sei scheletro? Ma io non lo vedo È sotto l'acqua Dove cacchio è sto coso? Dove sei? E ti sparo pure alla cieca Eh quello spara Come se non ci fosse un domani E io non lo vedo però Dov'è? Dov'è? L'ho preso? Forse l'ho preso L'ho preso Grande Ti faccio vedere io Mi devi sparare da dietro l'acqua Così non ti vedo Qua non c'è nulla Di qua abbiamo tutta lava E di qua anche tutta lava Qua si sale Abbiamo ferro Che non... Ah oro Ok prendiamo l'oro Procediamo da qui Di qua si scende ancora Vediamo un po' Procediamo da questa parte E abbiamo ancora oro Questa è la caverna dell'oro Quanto meno un po' di diamanti abbiamo trovato Prendiamo questo di qua Allora va bene Va bene così per oggi Effettivamente vorrei continuare ad esplorare Piazziamo un'altra torcetta Ah qui ragazzi Qui le caverne sono infinite Da qua si scende ancora di più Grande Allora Per adesso basta così Fatemi sapere nei commenti Se volete che al prossimo video Continua ad esplorare le caverne Oppure ci torniamo a casa Quindi da solito se vi è piaciuto Lasciate un bel like Ricordo che potete seguirmi In questo blog di Facebook Twitter Siccome tutti i social Di cui trovate il link In descrizione Iscrivetevi al canale E poi c'è tutto Al prossimo video Oggi torniamo su GTA San Andreas Allora prima di continuare con le missioni di Sweet Mi ha appena chiamato Denise Vuole uscire con me Allora usciamo Ci va così Ce la togliamo dalle scatole Ci siamo persi Denise E poi ci siamo persi